Siamo fortunatissimi, bellissimo, vero o meno? E qua ancora ce n'è qualcun altro Mamma mia che bello Questi sono, siamo ad agosto Bellissimo Vediamo se c'è cuginetto qua Tutti i funghi freschi, nuovi Bellissimo Vediamo se ce n'è qualcun altro Solo due Solo due porcine qua Io continuo, stamattina già partenza alla grande No, io dom Ciao